Siamo troppo... No! Sono saltati i freni! Perdo il controllo! Pronti all'impatto! Capo! Capo! Mi senti? Finalmente! Tutto bene? Puoi muoverti? Gli altri... L'impatto... Non c'è più niente da fare. Allarme! Nave nemica in arrivo. Staranno cercando superstiti. Meglio andare via subito. Attenzione! Caccia Banshee in avvicinamento. Sono sotto! Scappate! Segnalazione proveniente da una scialuppa su quella collina. Dobbiamo verificare se ci sono superstiti. Cortana, che bello sentire di nuovo la tua voce. Siamo bloccati da numerosi Covenant. Ci farebbe comodo un po' d'aiuto. Avete da spasto pesanti in avvicinamento! Ce ne sono un sacco! È un piacere rivederla, signore. Credevo fossimo gli unici ad averla scappata. Piacere rivederla, signore. Benvenuto alla festa. Sparpagliati in questa valle. Abbiamo richiesto l'evacuazione, ma pensavamo di essere spacciati. Niente paura, sergente. Staremo qui finché non verranno a prenderci. Attenzione! Astronavi dei Covenant in avvicinamento. Attenti! Astronave nemica in avvicinamento da questa parte! Oh no, sono dappertutto!
sono finti. Tutto calmo. Navette da sbarco pesanti in avvicinamento! Ricevuto, squadra Charlie. Sono contenta di sentirvi. Sto arrivando. Mettetevi in salvo! Sono qui! Guardate! Altre scialuppe! Arrivano veloci! Se le scialuppe atterrano, si ritroveranno i Covenant proprio sopra di loro. Hammer, dovrai sganciare il tuo Warthog. Il capo e io tenteremo di portare in salvo dei soldati. Ricevuto, Cortana. Il capo e io abbiamo bisogno di rinforzi. Potete darci un po' di uomini? Sicuro, Cortana. Ok, signorine. Mandare un passo avanti. Gli altri tornino alla nave. Ok, squadra Charlie, Warthog sganciato. Gambe in spalla e fateglielo vedere. I superstiti staranno accanto ai fari di segnalazione. Dobbiamo cercare dove sono atterrati. Le mie scansioni topografiche hanno rilevato la presenza di un passaggio sotterraneo qui vicino. Sembra la via migliore per uscire da questa area. La caverna non è naturale. Qualcuno l'ha costruita. Per cui porterà da qualche parte. Mi sono immessa nella rete dei Covenant. Stanno trasmettendo dati strategici su canali non criptati. E mostreremo con chi hanno a che fare. Capo, userò il tuo transcomunicatore per captare i loro messaggi. Questa carenza nella sicurezza promette bene. Dovrei riuscire ad analizzare i loro sistemi difensivi. Farò sentire non appena avrò scoperto qualcosa di interessante. Datti. Diamogli il bello. Siamo spacciati! Ho individuato i comandi del ponte. Sono su quella sporgente.
Non puoi Posto. scappare. Altri messaggi sulla rete dei Covenant. Sembra che molti altri siano riusciti a scappare dalla U. Il capitano gli ha dato filo da torcere. Se troviamo il capitano Keyes e gli altri superstiti, possiamo coordinare una vera resistenza. Eco 419 a Cortana. Rispondi. Ho visto altre scialuppe all'interno della vostra area. Una accanto a un crepaccio. Una vicino al precipizio. E un'altra all'inizio del fiume. Difficile a dirsi da quassù, ma sembra ci siano altri superstiti. Ricevuto. Andiamo subito. Rilevo segnali IFF in arrivo da Marine oltre quel marcatore. Nulla da segnalare. Sì. Vittime! Ho individuato alcuni superstiti sotto quella torre. Troviamo un modo per scendere. Altri contatti. Io sono a posto. Una perdita! Nessuno. Ho individuato alcuni superstiti sotto quella torre. Troviamo un modo per scendere. Non puoi! Offre la ditta. Stai indietro! Voglio vivere! Scappa! Aiuto! Io taglio la corda. Voglio andarmene da qui! Fa male! Sono dappertutto! Tenetevi pronti. Ho chiamato Eco 419 per l'evacuazione. Ce ne andremo tra poco. Ricevuto. Marines, prepararsi all'evacuazione, rapidi! Interessante. Sulla rete dei Covenant circola l'ordine di scovare e annientare le luride scimmie. Abbiamo fatto colpo. Dobbiamo trovare le altre due Nulla da scimmie. segnalare. Ce ne sono altri. Ci sono dei Marine nascosti sulle colline sopra gli edifici. Affermativo. Sistemato. Ah, non dovevi farlo!
Aspetto che tu dia il massimo, Covenant. Navetta da sbarco in arrivo! Spiriti in rapido avvicinamento! A terra! Granata! Arrivano! Smettiamo di sparare! Ce n'è ancora un sacco, sapete? Soldati, fatevi Ho sentire! localizzato l'ultima scialuppa. Vi indico la direzione per il faro. Vai a tavoletta! Attenzione, ho intercettato un messaggio nemico. Hanno localizzato e raggiunto l'area in cui è precipitata l'auto. La buona notizia è che il capitano è ancora vivo. Quella cattiva è che i Covenant hanno catturato tutti i superstiti. Superstiti individuati. Ci sono dei marine dietro quelle rocce. Allarme, cecchini Jackal sull'altura. Suggerisco di mantenersi a distanza dalla loro linea di tiro. Datemi qualcosa da ammazzare. Altri contatti nemici. Navetta da sbarco nemica! Continuiamo a sparare. Così! Entro in azione. Mi serve una nuova postazione. Mi piace bastardo. Non sei poi così forte, eh? Ma mi hanno colpito. Prenda il mio fucile di precisione. Faccio il passeggero. Diamoci una mossa. Abbiamo dei nemici da uccidere. Arriva un trasporto truppe nemico! Potrei continuare per tutto il Niente sul palco, per favore. Qui avrei bisogno di aiuto. Continua così. Attenzione! Spirit in arrivo! Arrivano! Siamo soli! Scappiamo! Dobbiamo respingerli! Spirit in arrivo! Ancora in piedi. Navetta da sbarco in arrivo! Via da lì! Arma pronta! Portami a tiro! Apro il fuoco! Andiamoci dentro! Quello era l'ultimo. Ricevuto! Sto arrivando! Ecco 419 a Cortana. Fohammer in posizione pronta a un nuovo recupero. Muoviamoci! Via! Altre comunicazioni Covenant. Ho trovato Keys. È prigioniero in un incrociatore che ho danneggiato prima di abbandonare l'auto.
Andiamo, tenente. Ci attende una missione di recupero.